Lello Lello, vuoi che te lo lecchi, me lo infilo tutto in bocca. Alfredo, appena hai finito di leccarmi i capezzoli, me lo sbatti in fica, ho le gambe aperte. Leccamelo tutto, puttanazza, poi te lo sbatto nel culo. Mettiti a pecorina, baldracca ti sfondo il culo. Ho le bave alla fica, tutta bagnata, leccamela. Dai Casper, mettimelo da dietro. Hai il buco, stretto, devo sfondartelo per bene. Dai porcona, leccami il bestione. Lo lecco subito, è tutto duro Casper, è una bestia enorme, non mi sta tutto in bocca. Alfredo, dammelo, in bocca, nel culo, e nella fica uva.